La burger di step, questo è il nostro step burger che verrà composto secondo i miei gusti Potete scegliere quale ingrediente essere Ora le patatine le faccio fare a tempo Ketchup, c'è qualcuno che si sente ketchup? Lei si sente ketchup? Io allora non vorrei offendere nessuno ma io non ho mai usato il ketchup Non è mai troppo tardi, prego faccio il ketchup Il pomodoro, io non vorrei offendere nessuno ma non ho mai usato il pomodoro Il pomodoro secondo me è proprio, il pomodoro secondo me è proprio Il pomodoro, lo sapete, capitava a me L'uovo, Angelo Fai l'uovo, mi raccomando fai l'uovo No perché ora si prende la responsabilità Fai l'uovo L'insalata fresca, leggera, light Anna, dai Il cheddar Dai, lo faccio io il cheddar Fai tu il cheddar Dai, lo faccio io il cheddar Valeria, grazie Farai il cheddar Grazie Il bacon croccante, Peppe Ionice L'hamburger Martin Luther King Martin, essendo argentino, la carne è più buona che quella argentina Ma anche il suo peso però Fa un bel hamburger a 350 grammi Fa un bel hamburger A me, proprio, appena sopra il pane Mi piace mettere una fettina sottile, sottile, sottile di pomodoro Non mi ha guardato neanche un secondo Di pomodoro Va bene, però mi devi mettere sopra il cheddar Non ti preoccupare Io mi sposto con l'insalata Mi raccomando, sottile, sottile, sottile Vogliamo fare solo pane e pomodoro No, no, non si grassi Mantenemi lo giro No, no Pane e pomodoro, forza Oh Vado? Ma non è un minimo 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 Perché se no si vede la Guarda, purtroppo, avendo una camera dall'alto Potrebbe essere che si vede un po' di caldo Allora è meglio che mi giro Forza sì, tanto il pomodoro come lo metti Ma c'è, che ridi a fare La tatà angelo Guarda, posso dire Adesso Cambiamo Sai perché mi ringrazierai? Prendetemi Perché il pomodoro con l'insalata va benissimo No Vai Mettiti comodo, mettiti comodo Ma io personalmente preferisco il bacon Ti sai, un bel connubio Un bel connubio Franci Bacon No, beh No, lui va male Ma ti dite, si è purrito veramente Si è purrito No Oh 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 Mettiti bene Mettiti bene Stefano, sta dando i bacetti Mettiti Ma che mutande c'è, guarda che mutande Guarda che mutande Guarda che mutande Fai vedere, fai vedere Guardate che mutande Questo è per il picnic Ma guarda che mutande Ragazzi, mia moglie non ha fatto la lavatrice Va bene, va bene, va bene, va bene Non vogliamo sapere queste cose Che risate Vai su Mettetevi bene Mettetevi bene Per favore Mettetevi bene Sommatevi come si deve Ci puoi fare l'ultimo errore La vita Lo so Lo so Mettetevi bene Ma mi dai bacini A me il bacon Ti senti Quando si crea quel grasso No? E si sposa con la carne Esatto E diventa un totto A me quando la Sul bacon Quando sull'hamburger ci metti il bacon No, no, fermi, fermi Che cosa? Ehi, forza No, no, no Per favore Chiamai al localizzatore Chiamai al capovillaggio Ma chi è il capovillaggio? No, veramente Non hai dimissione Vagino Ma che è? Ma scusa, la vita è mia Tu vuoi comandare la mia vita? No, ma scusa Ti andavo e ti faccio usare Ma ci mancano i c***i No! Non si dice Girate, girate canale No, che girate canale Te darai tre Fanno le cose più particolari No, no Allora Allora Mettimela al burgerra su Pomodò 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 Bacon Aspetta, vabbè stiava Oh! Marti, scendi i biori Sta arrivando una burger Marti, non è una meta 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 Oh! Oh! Aia! Oh! Che male! Oh! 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 Forza, mettetevi a bordo Tienile a bada Tienile a bada Sull'hamburger un'altra cosa che va benissimo è l'uovo Si è andato bene Angelo Oh! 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 Mamma mia! Un po' di insalata Ma basta Un po' di insalata Si può avere Un po' di insalata Ma senta Lei fa il pomodoro Ci ha seccata la bocca Ma lei fa il pomodoro Non mica il cliente Lei è un pomodoro Reciti da pomodoro Non ho detto Vai da sempre che ti diventi Oh, non cuore già No, frate Ha detto che gli manca l'aria Eh, vabbè Non fanno niente Vabbè, non fanno niente Allora, adesso io sono indeciso Tra le patatine e il ketchup Ma siccome le patatine e il ketchup vanno sempre assieme Io le metto proprio Con semplorene a me Oh, no, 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 no No, no, no No, no, no No, no, no No, no No, no, no No, no, no No, no No, no, no No, no, no No, no, no No, no, no Adesso una bella fettina di cheddar a guarnire il tutto Questo là Oh Oh E il ketchup E il ketchup E per finire una bella foglia Per piacere Oh, c'è il puttafuori qua sotto C'è il puttafuori qua sotto Quale è il puttafuori? Il signore di prima È l'hamburger, il signore di prima È l'hamburger È l'hamburger Che puttafuori L'abbiamo quasi ammazzato Prego, prego Signore e signori Stasera tutto è Stasera tutto è Questa è o non è la trasmissione più bella del mondo? Questa è la trasmissione Fa' schù